La Lega sono io e sono contro questa Europa che non ha garantito il mio lavoro, contro la concorrenza sleale da parte di tutti gli immigrati clandestini che ogni giorno sbarcano sulle nostre coste. Dico basta a questa immigrazione, perché con 4 milioni di disoccupati non è razzismo, ma solo buonsenso. La Lega sono io che firmo per cancellare la legge Fornero, per ridare dignità al lavoro e ai lavoratori, e speranza di un futuro migliore ai giovani come me. Grazie a tutti.